lo tiene un anno intero. E non ci siamo. Non so se è capitato anche a voi, ma io mi sono ritrovata, quando è nata la mia bimba, a cantare delle canzoncine che d'istinto, insomma, facevano parte di me, le sentivo dentro perché le avevo sempre sentite fin da piccola, no? Sono le classiche canzoncine della ninna nanna che i nostri genitori ci hanno cantato, che comunque abbiamo sempre sentito. Però in verità, una volta che realmente avevo la mia bimba tra le braccia e cominciavo a cantarle, non mi ci ritrovavo proprio, cioè ascoltando le parole era qualcosa di assolutamente innaturale per me, qualcosa che non volevo trasmettere alla mia bimba. Sono proprio dell'idea che le parole entrino dentro, soprattutto nei primi 3 anni di vita in cui si sa che i bimbi assorbono tutto. Anche le parole sono importanti, i concetti che vengono trasmessi, e anche tramite le canzoni si possono trasmettere tali concetti, perciò non era ciò che volevo far passare alla mia bimba, cioè io non lo darei mai all'uomo nero, all'uomo bianco, a qualsiasi altro essere umano che non sia io, cioè per cantarle alla mia nanna, per tenere stretta a me la mia bimba, sono io che voglio tenerla con me, io, il suo papà. E quindi diciamo ho rivisitato un pochino la canzoncina della ninna nanna, ve la faccio sentire come la cantavo a mio modo, insomma, con la mia bimba. Spero vi piaccia. Dolce amore.